Sai, mi ricordo una vita fa, quando ero poco più alta di un metro e pesavo al massimo 30 kg. Non ero ancora tua figlia. Quei sabati mattina che andavo a lavorare con il mio papà e salivo su quel grande camion verde. Sembrava che quello fosse il camion più grande dell'universo, papà. Mi ricordo quanto era importante il lavoro che facevamo. Se non era per noi la gente sarebbe morta di freddo. Per me tu eri l'uomo più forte del mondo, papà. Ti ricordi quando la mamma si vestiva come Loretta Young? I gelati, le partite di football, Wayne, tonno. Il giorno che partì per la California per poi tornare a casa con l'FBI che mi dava la caccia. E quella gente dell'FBI che dovette mettersi in ginocchio per mettermi le scarpe, e tu dicesti, quello è il tuo posto, figlio di puttana, ad allacciare le scarpe a Cristina. Quella sì che fu bella. Fu veramente speciale. Ti ricordi, papà? E quando mi dicesti che i soldi non fanno la realtà? Beh, vecchio mio, adesso ho 24 anni e alla fine ho capito quello che tentavi di dirmi tanti anni fa. Adesso finalmente ho capito. Sei il migliore, papà. Avrei soltanto voluto fare di più per te. Avrei voluto avere più tempo. Comunque, che tu possa avere il vento in poppa, che il sole ti risplenda in viso e che il vento del destino ti porti in alto a danzare con le stelle. Ti voglio bene, papà. Un bacio. Cristo santo, com'è irrimediabilmente cambiata la mia vita. È sempre l'ultimo giorno d'estate e io sono rimasta fuori al freddo, senza una porta per rientrare. Lo ammetto, ho avuto una buona dose di momenti intensi nella vita. Molti fanno grandi progetti e intanto la vita gli sfugge dalle mani. Nel corso della mia esistenza ho lasciato brandelli di cuore qua e là, che ormai quasi non me ne è rimasto abbastanza per tenermi in vita. Ma mi sforzo di sorridere, sapendo che oramai la mia ambizione ha superato di gran lunga il mio talento. Ormai non trovo più cavalli bianchi e begli uomini alla mia porta.